12, 11, 10, bang, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai, vai, vai! 2, gira, chiude dopo! Vai 50, tieni destra! Allo specchio! Sinistra, se tieni, non mollare! 50, occhio ritardo molto, si è toccato lunga, chiude 3 meno! Chiude 3 meno! 30, si ora a sinistra, 5, subito ritardo a destra, 3, veloce, dentro! E si ora in vito a sinistro, e subito ritardo a chiude destra, 3! 150 a vista, bravo, si ora a destra, 6, piena! Subito, albiro ritardo a sinistra, 3, gira, chiude 2, tieni eh! Chiude 2, tieni! 50, per ritardo a molto a destra, 4, gira, gira! Alza e chiude 3! Alza e chiude 3! 50, per ritardo a molto a sinistra, 4, chiude 3, tieni! E attenzione, subito in 3, destra 2, sporca, piano! 30, sinistra 5, fidati! Al muro si ora a sinistra, a destra 3, veloce! Destra 3, veloce! Frenna su in vito a sinistro, subito a destra 2, chiude! Subito a sinistra 4! E frena in sinistra, 1! In sinistra 3 più! Diventa 4, vai! Prenna al ponte, sinistra 3, tieni! Subito a destra 2! Subito a destra 2! Subito a sinistra 4, vai! Frenna al muro, in destra 2! Subito a sinistra 3, sporca, tieni! 50, a rosso, tieni destra 2! A rosso, tieni destra 2! Subito a sinistra, destra 3, molto sporca! Destra 3, molto sporca! 30, alla casa destra, 4 meno! Subito a ritardo, a sinistra 4, chiude 2, piano! Chiude 2, piano! 30, al fiore destra 4, fidati! 30, frena a destra 2! Frena a destra 2! In destra 3, tieni molto sporca, occhio! Subito a sinistra 2, sporca interna! 50, alla cabina! Sinistra 3, tieni! Subito frena in destra 2! Subito frena in destra 2! 100 a vista, meglio di 3! Al muro rosso, sacrifica destra 1! Destra 1! Vai a destra, 100! Pezza a sinistra 3, più lunga, falla! Subito a destra 4, vai! Al muro, stai a sinistra, destra 4 meno! Chiude 3, tieni, eh! Chiude 3, tieni, subito tieni! Sinistra, destra 3! 50 a vista! Attenzione, frena! Arrosso ritardo a sinistra, 3 meno, vai! Per destra 5! Subito a destra 5, fidati! Attenzione al muro, si ora a sinistra, 3 meno, si è per sconnessa! Vai 50! Frena le colonne, destra 2, meno, apre! Ai figli, ritardo molto, sinistra 2, no! Subito a destra 4, vai! Frena, destra 3, meno! Attenzione all'olivo, si ora a sinistra 2, sforco piano! Per destra 3, meno, tieni, 3 meno, tieni! Subito scendi, sinistra 3, tieni, sconnessa, frena! In sinistra 3, chiude 1, chiude 1! In sinistra 4, tieni, vai! 50! All'albero, tieni, destra 4 meno, no! Subito frena per sinistra 2! Subito frena per sinistra 2! Sali! In ritardo a destra 2! Subito a sinistra 4, due tempi, tieni e vai! Subito a destra 3, gira! Ritardo a sinistra 3! Subito a sinistra 4, due tempi, chiude il secondo! Subito a destra 3, buona! Subito ritardo a sinistra 3, no! Subito, 3 no! In destra 5, vai! In destra 5! Subito frena sinistra, destra 2, piano! Piano! Bravo! 30! Per sinistra 3, meno, tieni! E frena subito, ritardo a sinistra 2, no! 100 a vista! Vai, sali, sali! Vai, vai, vai! Al palo destro a 2, no! Boom! 4 e 30!